Passaporti Non sono più io Mi riconosci? Non posso andare in Palestina Io non sono ebrea Certo che lo sai, che tu la voglia o no Ed è per questo che volevano ucciderti Sto cercando Johnny Lavora qui Dove sono le ragazze? Assomiglia a una persona A chi? A mia moglie Forse è ancora viva È morta Questo sarà il mio ritorno Lo hai visto? Sì E ora so che lui la ama